Benvenuto. Davanti a me ho la tastiera Keychron K2 e ne descriverò l'unboxing, dandole una rapida occhiata e facendo un breve test audio. Quindi cominciamo. Ora, prima di entrare nel vivo dell'argomento, parliamo di un paio di cose. Quindi qui abbiamo degli interruttori tattili marroni, quindi Keychron Super Switch. Sembra quindi che sia un loro cambiamento. Tastiera meccanica compatta, wireless e di alta qualità. E ok, ovviamente questa è una tastiera al 75%, come credo siano tutte le K2. Poi ci sono le altre, come la K4 e la K8, che aumentano semplicemente di dimensione. Questa è la versione 3, non sono proprio sicuro a cosa si riferisca la versione, forse terza generazione, ma è la prima volta che la vedo, quindi non lo so. RGB in alluminio o retroilluminazione in alluminio, insomma, alluminio sul retro. Design compatto. Come ho detto, il layout 75, la doppia compatibilità Mac e Windows. Va bene. Configuratore web 100, mi dispiace. Velocità di trazione di 1000 Hz, davvero fantastico. Abbina fino a 3 dispositivi. Stabilizzatori dello schermo, durata della batteria di 4000 mAh, che garantiscono circa 4 settimane. Effetti di luce. Scegli tra 22 effetti in più per le versioni con retroilluminazione RGB o 10 in più per la versione bianca. Ora, questa è la schiuma RGB e fonoassorbente. Questa è all'interno. Comunque, andiamo al dunque. Eccoci qua. Va bene. Confezione dall'aspetto davvero carino, proprio qui. Guida rapida all'avvio. Ok, quindi qui presumo che troveremo alcune informazioni su come accendere, abbinare e così via, insieme ad alcune cose più interessanti come le scorciatoie per la retroilluminazione e altre funzioni. Ecco la tastiera. Contrariamente alla confezione, questa tastiera è molto più piccola di quanto ci si aspetterebbe dalla scatola stessa. E qui abbiamo adesso... Urtalo così. Abbiamo diversi tasti qui, così puoi scambiarli. Disponiamo di un cacciavite, una chiave a brugola, un estrattore per tasti e un estrattore per interruttori. Quindi si tratta in realtà di interruttori rimovibili. E il nostro cavo da 90 gradi tipo C a tipo A. Sì, passiamo alla tastiera. Va bene, mi sembra un po' strano con la riga delle funzioni in alto. Ho una tastiera meccanica un po' più piccola, penso che sia circa un 65, e sì, vedo qualcosa di leggermente diverso. Quindi per me è davvero un po' strano, considerando la riga aggiuntiva. Ma accidenti, la tastiera suona bene. Considerando che si tratta di un corpo in alluminio. Oh, forse non il corpo, perché sento già che questo qui sembra di plastica. Quindi la parte inferiore e posteriore è in plastica, solo il perimetro del telaio è in alluminio, ma è comunque piacevole al tatto. Premio, in pratica non ha alcuna flessibilità. Quindi è una costruzione solida. Avviamolo. Quindi abbiamo Windows Mac passa a Windows e non. Possiamo facilmente trasformarlo in tipo C, perché ho già qui il cavo collegato. E va bene, c'è l'RGB, lo si può vedere da un angolo. Il problema è che qui l'illuminazione è appena visibile. E in generale, quando sono seduto qui in una stanza illuminata, è appena visibile. Devo praticamente coprirlo per vedere davvero che c'è un po' di illuminazione. Ora lasciami solo... Ok, quindi i keycap sono trasparenti nelle lettere. Prendiamo effettivamente questa cosa qui.
Tutto quanto. Ecco fatto. Dai, lascialo andare. Come Elsa. Ecco fatto. Quindi questi sono double shot, si può vedere. Quindi in termini di durata, queste lettere praticamente non sbiadiranno mai. Comunque, facciamo solo una cosa. Stacchiamo la spina prima che inizi a fare qualcosa sul computer. Quindi prendo il punto morbido proprio qui, in questo preciso punto. Così possiamo farci un'idea più chiara di come suonerà su una superficie che è un po' più morbida. E voglio anche sottolineare che il tavolo che ho qui è tipo, non so, spesso circa un pollice, quindi questo è un tavolo molto vuoto all'interno. Ma con il... Dal punto di vista sonoro sembra piuttosto accattivante. C'è un po' di TH qui. Sembra davvero una buona idea. Di sicuro non c'è bisogno di lubrificarli o cose del genere. È uscito dalla fabbrica. Completamente lubrificato. Togliamo subito la barra spaziatrice. Vorrei solo dargli un'occhiata se possibile. Dai. Cos'è? Oddio. Potrebbe essere difficile. Dai. Non è il tipo di rimozione migliore in questo caso. Forza, mettiti lì sotto. Ok, questo è un lato. Ecco fatto. Quindi qui abbiamo i destabilizzatori. Scatta un po' di luce. Ecco fatto. E puoi vedere chiaramente che sono lubrificati. Come se potessi vederne una discreta quantità proprio lì. Cosa? È piuttosto buono. Anche gli interruttori sono ovviamente lubrificati, cosa che si può notare quando suonano bene. Quindi sì, una tastiera solida. Io sicuramente mi piace. Mi piace decisamente il suo profilo sonoro. Sembra bello. Bluetooth lubrificato. 3 dispositivi diversi che possono essere collegati e cablati. Durata della batteria discreta. RGB. Non sono necessariamente un fan di questa cosa. Abbiamo anche una batteria decente con modelli simili. Ho menzionato il 4000. Tastiera davvero solida. In generale Keychron ha delle tastiere piuttosto buone. E questo è solo un altro esempio. Un'altra cosa di cui non ho parlato nel retro. Abbiamo comunque a disposizione 2 livelli di piedini regolabili per sollevare la tastiera e portarla ancora più vicino a te. Penso che quella piatta sia quella che preferisco. Personalmente mi piacciono in generale le tastiere a basso profilo, che sono molto più piatte e vicine al tavolo. Quindi in genere non userei nemmeno questa funzione, sarà semplicemente completamente piatta. Quindi sì, la sensazione è piacevole. Un'altra cosa che voglio sottolineare è il tipo di disposizione o forma dei tasti, ad esempio se la sposti di lato si vede meglio. È qualcosa che si nota meglio da un'angolazione, perché si inclina e poi si raddrizza proprio qui, sul retro. Quindi direi che ha un aspetto un po' strano. Non so bene come spiegarlo, come posizionarla per mostrare questa cosa, ma fondamentalmente qui dove ci sono i tasti c'è una zona concava, e questi invece sono più convessi, o almeno sembrano così. Credo che ci vorrà un po' per abituarmici, anche perché non ho tastiere né a casa né al lavoro che abbiano i tasti funzione. Comunque questo è tutto. Tastiera solida, funzioni solide, non c'è molto altro da dire. Quindi se avete trovato questo video utile, non dimenticate di mettere mi piace, iscrivervi e grazie per aver guardato.